Parte Andrea, mancano due chilometri all'arrivo, non si vede nessuno dietro le loro spalle, due compagnie di squadra, si sta ripetendo la stessa tattica Brescia-Brione. In fuga col compagno di squadra, si sta ripetendo la stessa gara di Brescia-Brione, Andrea Brione, Andrea Brione, si sta ripetendo la stessa gara di Brescia-Brione, Andrea, Andrea Rigoni, il compagno di squadra. Eccolo lì, Andrea, bravo, l'hai fatto vincere, dai! E il gruppo si è spaccato, si era spaccato in tanti tronconi. Attenzione, camioncino, 5 minuti, fermati, dai! Ecco qua, uno, un compagno di massa. Ecco ancora un compagno, ah, Fenaroli, Fenaroli, Diego, Diego Fenaroli. Placidi, mi sembra, del buro Grosatollo Siclin. Tibursi, Giovanni, Giovanni Tibursi. Seguito dal primo di Pavolino. Magli, un grande scalatore. Qui si giocano la volata, due atleti. Guardiamo, mi sembra, Ferrari Innocenti. Ferrari Innocenti. Ecco un arrivo solitario, guardiamo. Questo, bravo mio, Maglia Biancolera! Grazie.